A Bibbia in siciliano. Giobbe, capitolo 14. L'uomo nato dalla femmina non campa assai e la sua vita è china di dolore. Spunta come un ciuri e poi sicca. Come un'ombra sbiadisce e scompare. Mettisti l'occhi sopra di idro e lo portasti in giudizio. Può fare nascere uno puro di uno un poro, non lo può fare nulla. I suoi orna sono stabiliti e lo numero di suoi mesi è in de tua mano. Tu mettisti il limite oltre lo quale non si può chiedere. Non ti interessare più di idro, lascialo ire, a così finisce la sua giornata di travaglio. C'è speranza pure di un arbore, se viene tagliato spunta un'altra volta e i suoi rami continuano a crescere. Se la sua radica invecchia nella terra e lo suo cippo si secca, solo a sentire lo sciauro dell'acqua sboccia e ci spuntano le rami come una giovane pianta. Ma l'uomo muore e non può fare niente. Quando l'essere umano stile palette ne va, l'acqua scompare in un mare e lo fiume si asciuga fino a diventare seccagno. L'uomo si sdraia e non si sosicchiò, fino che ora lo cielo non si arrospiglia do sonno. O che mi ammucciasse in da tomba, che mi tenisse ammucciato insieme a quando passa la torraggia, che mi fissasse in tempo limite e ti ricordasse di me. Se un uomo muore, può vivere un'altra volta. Aspetto tutte le orna del mio travaglio forzato, insieme a quando non arriva il mio. Tu chiami e io ti rispondo, perché chissà è l'opera di tua mano. Ma ora conti tutte le mie passi. Tu considera solo il mio peccato. La mia trasgressione è chiusa in una borsa e tu sigilli il mio sbaglio con la corda. Come una montagna casca e si sdorruba e una roccia si sguassa al suo posto e come l'acqua percia i peci e i torrenti lavano la terra, a così risorge la speranza dell'uomo. Tu continui a opprimirlo sino a quando muore. Lascia che si torce la faccia e fallo ire. Se i tuoi figli sono onorati, egli non lo sape. E si diventano insignificanti, non lo viene a sapere. Sente lo dolore solo mentre è nella sua carne e continua a campare lamentandosi.